Dal litorale orientale alla riviera del Brenta, anche nel veneziano crolla l'affluenza alle urne. In media, nei 9 comuni chiamati ad eleggere il sindaco, si è recato a votare soltanto il 72,02% degli aventi diritto, quasi un 4% in meno rispetto alle precedenti consultazioni elettorali. In parte per il maltempo che si è abbattuto ieri sul nord-est, in parte per quel fenomeno che gli esperti definiscono disaffezione alla politica. Il record negativo spetta a San Michele al Tagliamento, che era reduce da 6 mesi di commissariamento dopo la caduta della giunta in seguito all'arresto per tangenti dell'assessore David Codognotto. Qui, rispetto alla tornata elettorale dell'aprile 2008, si registra un meno 10,4% di votanti. A seguire c'è Fossò, meno 5,69%, che però tra i comuni dove si è votato è quello che registra l'affluenza maggiore, 77,54%.